Allora, vediamo un Daily Dose of Internet, e poi il Bad Drivers, e poi si può andare sul gioco migliore di sempre Ciao a tutti, questo è il tuo Daily Dose of Internet Io non avevo la fear di Escalade Il tuo belio, che era un po' fiume The dogs, the dogs This is what going to stunt double school looks like Ma Che cazzo è? This poor cat was halfway to heaven Della Girl, stop Jesus Christ Ma la stava strozzando Oh my God So this sounded pretty expensive This dog loves to watch horse racing E sarà giocato alla vittoria di Puffo Blue How does something like this even happen? Wow Oh my God Oh Ma One of my subscribers had to have their hand amputated after a snowboarding accident But the doctor still let him keep his hand My toes like So like pretty much Oh Why is he being so dramatic? The Trader Joe's The Trader Joe's The Trader Joe's The Trader Joe's A few days ago One of my subscribers recorded some incredible video footage of the Northern Lights That is the end of this video Or we hope you enjoyed And I'll see you guys again Very very soon In questi video sono sempre fake per me Non si può fotografare o avere in video così l'aurora boreale bro ProblematicI Attenzione amici Corp Meteo Zona Mirano Sant'Anselo Beh Che ho visto Non sei iscritto ancora al canale E non provare a schifparmi Devi iscriverti E ricordati Di bere 10 litri d'acqua al giorno Così muo E io godo Porca troia Porca troia Eh sì Cazzo Bologna Guarda io abolirei Che cazzo di voce ha Baronissi In provincia di Salonico Ma che cazzo fa Ma è cretino Non mi fai sicuro Che non ne vedo io Galania Ah Coglione Quello Coglione Coglione Olinella In provincia di Boss Allora C'è il divieto di transito C'è il divieto di transito Chiama la polizia Guarda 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 che ti uccido Vai avanti Chiama la polizia Ma schifoso Ma schifoso Io Madonna Vabbè Che stava ascoltando Quello Sì ma bro ma Cioè qui Non so di chi è la colpa Ma secondo me Di quello davanti Non so se quello Stava alla distanza Di sicurezza Ma la mia è ibrida Io faccio il pieno Ma cazzo vai Dove vai Dove vai Ma vedi che sei ignorante Corato in provincia di Batman Questo sta dato a 3.000 all'oro Galerno in provincia del re Il re Io voglia Io voglia I doni In provincia di Real Madrid Ora ho avuto freddo Dai A 4 di Padua Ma che cazzo Di dov'è questo? Eh suca Bergamo Bergamo Ah è Moldau Stavona Bravo Tu puoi fermarsi A cagare il cazzo lì Eh Oh Arese Ma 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 Paschi in provincia di Troia Cairate In provincia di Vaffanculo 5 C'è l'uvarina La tuta Boom Prova Prova Guarda che audio Storcizio Sempre un po' di vaffanculo Ma che cazzo Stai a fare Ciampino Messina Catania Perde sicuramente il controllo Gli parte il posteriore Ma che cazzo sta facendo Questo Bu Bu Milano Savona Non puoi farlo Ci sono i birillozi Oh Oh Mace Stava ascoltando questo Al tramonto All'albera Quello Oh Vabbè E' andata pure bene Dai Grazie Grazie Isola Dusty In provincia di Attico Non bello Non soddisfacente Questo Incidente Lui passa Con rosso Tutto normale Sono in provincia Di Mario Balotelli Addirittura Questa roba È illegalissima Non credo Che si possa fare Sono tutto Rimini Tutto riminato Milano Bubù Milano Bubù Milano Ma A dove Cazzo vai Cos'è c'è Cacchiasso Dieci anni fa Sarebbe stato O chi è Tib Probabilmente Adesso Mi sono Dieci anni fa A punto Che cazzo fai Fighe L'assemblea L'assemblea Ah sì Ma Uccello di merda Ponte nelle Alpi Provincia di Blue Lock Bello Questo è molto soddisfacente Dai Bergamo Strozza Guidonia Ma Guidonia guidano Di merda Asti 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 Porca Troia Gli è passato Vicino Eh sì Bellin Bellin Idiota Succedeva un pacciugo Vigevano Ma quello sta in contromano Da tre ore Merano Boom Che culo Marcellina Marcelli Ma che si supera qua Uh Siete Scemi CR dov'è Oh no Il cavallo è impazzito Il cavallon C'è il respera Cristiano Ronaldo Istorca Puttana È andato pure avanti Sperando di fare più danni Per avere più soldi Passi il cavallino Porco diaz Porco diaz Oh Livortacci Guarda questo Guarda questo Scusi Mamma mia Questo è il matto È venuto andare con il rosso Camionista stanco Lusica Ma ha tagliato tutto Oh cerignola Foggia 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 Oddio lì Se passava la macchina Era finita Gallarate Cornuto Cornuto Oh coglione Trovi Oh Ma che tu l'abbia visto Ci credo E lui che continua Ti credo Belin Che tu l'abbia visto Ci credo San Ginesio MC È un rapper Così Fast and Furious Torino Torino Guarda tutto grigio Che bello Torino grigio Che bella Torino grigio Bergiate E vaffanculo Eh stronzo Papere Che cosa facciamo Attraversate Aspettate un attimo Che facciamo noi Le papere Papere Il cane come al solito Ma perché mettono sto cane Lascia like E lascia un commento Commento Se no ti arriva Un destro sotto il mento Come regalo Reactions e gaming Puoi trovare di tutto Non troverai mai Un edit brutto E che facciamo noi Non troverai mai Altyazı Ti ho Mi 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 Mi